Direi Peppe, riprendi qua che spettacolo, polpi ancora locali, ancora devono prendere colore, guarda, guarda qua, direi, ancora trasportare, mollame vivo Peppe, solo alta qualità stamattina, guarda un po', direi, per tutti i nostri che ci criticano, tutti i criticatori, guarda, solo mollame alto livello stamattina, Peppe, guarda, guarda questi boccancini di progetto, guarda qua, guarda qua che spettacolo, direi, i boccancini di mozzarella, li ho venuti, vieni, vieni, vieni con me Peppine, vieni, sali sopra, sali, sali affacciati alla finestra, vieni, guarda qua questi peracini locali, Peppe, solo del top, direi, voglio solo il top, direi, se il più locale la devi situare nei locali, ma che te ne devi fare, il lampadino, voglio, Natale è finito, guarda qua, direi, e venga ancora il lampadino di Natale, gambe rinusse a gogo, solo 12 euro a chilo, direi, spettacolo del mare stamattina, Peppe, riprendi qua, direi, voglio, loro per i bambini, direi, loro per i bambini, melluzzi, io lo colato, solo il top stamattina, calamari locali, solo 22 euro a chilo, locali, Peppe, riprendi gli occhi, direi, ancora via, guarda, guarda qua che spettacolo, riprendi il corallo del mare, voglio, corallo romano, gamberoni, prima taglia, super prezzo stamattina, 35 euro a chilo, super gamberoni, beh, prima taglia, prima taglia, prima taglia, riprendi lo spettacolo del mare, beh, solo il locale, solo il vivo da Robin Hood, direi, voglio, solo bello, direi, corpino locale, risciole locali, solo il top, ancora calamari vivi per tutti, rombi locali, Peppe, direi, affacciato, Peppino, voglio, fatta barba, direi, vieni sopra, vieni, affacciati, direi, spigola 5 milioni a mezzo, guarda qua che spettacolo, Peppe, direi, ecco te lo fai il belenno, vai, spettacolo, solo il mare stamattina, guarda che sfido, corpino locale, solo per oggi, 20 euro a chilo, vieni con me, facciamo vedere questo spettacolo di mare, direi, soglio le locali vivi ancora, guarda, Peppe, solo 18 euro a chilo, guarda, soglio le vive, si pronuncia tutto vivo, vedi, fanno l'addominale, si pronuncia roba in un'altra, guarda, sopra il top, vieni con me, vieni, guarda quanto è sul banco, va, va facile, mazzacogli 10 euro a chilo, vieni con me, vieni, mazzacogli 10 euro a chilo, Peppe, solo il locale stamattina, calamari veraci, top, top, prendi gli occhi, 12 e 99, 12 euro a chilo, guarda, spettacolo, figlio, paranzi e pro, sarà chi lo fai, da qua, che sarà, guarda qua, sarà chi lo fai, 6 e 99 a chilo, sfiglio, paranzi e pro, polipetti Sardegna 12 euro,